Ehi, facci, mi raccomando, ci siamo provati, ci proviamo un'opera, oggi fa la tinta di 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 un'opera, oggi fa la tinta non si spavano, oggi fa la tinta di un'opera, oggi fa la tinta di un'opera, oggi fa la tinta grazie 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 Vieni qua, vieni qua! Tutte le rosse a farla, va! Amillo! Ma hai detto? No, no! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Dico, fermati! Guarda dove stanno! Dico, guarda la rossa qui! Cacci il marcarino! Guardalo! Fai una cosina, fai una cosina! Guardate, guarda la mia cosina, fai una cosina! Vieni qua! Fai l'inserimento centrale! Vieni qua! Vieni qua! Fatti vedere! Alza la mano! chiamala adesso non passa, non passa, non passa vai Davide non fa niente, non fa niente bravissimi dai uno, metti il ciclo per Davide, dà una mano al miglior Davide Davide Iva, dà una mano al miglior vedi fatti vedere troppo lontano fatti vedere vieni ci, vieni ci vieni ci, vieni ci vieni ci, vieni ci vieni ci, vieni ci dai, vieni dai, vieni respira respira recupera 과 ci ti vieni ci progress vieni vette arbitro la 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 mi pare che me l'avevi mandato Eh vedi se mercoledì devono andare, ok, d'ora di me non ci puoi scelto, questo c'è una nuova nel Milano. Fai ce ma non dietro, non dietro all'avversario! Bravo, bravo, bravo! Non lo lasciare qui! Vai qui dietro! Mi sembra che ora non ci sono i giorni che non devi andare. Passi a passare fino a di gennaio. La fine di gennaio. Vai vai vai! Allora, vedi, vedi che voi venivano, vedi! Son arrivas! Sì, sono due giorni di sedia. Vai, l'area che vuole! Vai, l'area che vuole! Sì! Bravo Marco, va bene! Mi aiuta! Bravo, Prepa! Dai gli appoggia qualcuno! Lo faccio là! Vai, vai, vai! Lo faccio là, vai! Oh, dove sta giù! Bravo, Prepa! Vieni qua ad aiutare, lascia stare, ad aiutare. Manda, manda, manda io. Sì, bravo, dai, sulla faccia. Andiamo sulla faccia. Abri! Tira! Chi c'è? Vai, Antone. Non ci riuscivo. Andiamo, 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 andiamo. Con le stelle non fatti un po', dai! E ti andiamo, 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 andiamo. Sempre al contrario, stai giocando. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, attacca. Via! Occi. Mantieni la lì. Ora fermo lì, troppi balli. Senti a me. Andiamo, andiamo a salire. Resto da bene. Salire! Si va! Vieni qua, vieni qua. Antonio, è questo di Ivac se si vuole! E' arrivata da... Antonio, Iva va lì, è sul posto. Vieni qua, eh sul posto. Vieni qua, no da lì, uomo così. Vieni qua, RENCI. Vieni qua, RENCI. Poi, chi va, Ivac? Chi va? Veloce! Veloce! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.